Ci è voluto un bel po' di pazienza a un pescatore di Codevigo per non intervenire con i metodi poco ortodossi nei confronti di due ladri di pesce che per anni gli hanno fatto il giochino di andare di notte via acqua a portargli via il pesce dalle reti posizionate nelle valli. Uno scherzetto che gli è costato oltre 10.000 euro di mancati introiti, oltre che varie reti rubate o inutilizzabili. Esasperato ha messo delle telecamere negli isolotti e ha certificato che due persone con il barchino andavano a portargli via i suoi pesci. A quel punto ha chiamato i carabinieri. I carabinieri di Codevigo hanno iniziato nottetempo una serie di attività di osservazione, quindi in prossimità delle reti per verificare e identificare le eventuali persone che si presentavano. E ieri sera attorno alle 22 effettivamente è arrivato un barchino a motore condotto da una persona che era accompagnata da un'altra ed entrambe queste persone hanno sollevato una decina di reti dall'interno del canale Cornio di Campagna Lupia, asportando dall'interno il pesce che vi era contenuto, quindi il pescato. I due, Maurizio Pravato di 52 anni e Federico Lazzari di 50, entrambi incensurati di dolo, sono stati arrestati e portati ai domiciliari. Un'indagine particolare questa che ha portato i carabinieri a passare lunghe notti nascosti nelle isolette delle valli per individuare i due ladri, ma il caso potrebbe non essersi chiuso qui. Cerchiamo anche di richiamare l'attenzione di eventuali pescatori che abbiano subito anche in passato situazioni analoghe a quelle che abbiamo descritto, presentarsi presso i carabinieri di Codevigo per eventualmente avere riscontri investigativi e procedere nel proseguimento delle indagini.